quindi ce ne manca una e poi rifacciamo il giro peccato perché ero convinto di farla meglio poi si arrivo no non è che sto aspettando stavo respirando un po' stavo prendendo fiatto un po' stavo prendendo fiatto un po' stavo prendendo fiatto non ce l'ho lo butto lì non ce l'ho non ce l'ho visto l'altro giorno un video di Toriboro nell'autodonti che per pulire la ruota impetano c'è alzava la ruota dietro subiavanti e accelerava la bussa è una pericogia hai voglia ad andare in moto un po' stavo un po' stavo un po' stavo